Radioattività. Speciale Crese Cup 2014. In pieno stile malinconia, uno che piange, uno con una voce impresentabile. Direi che ci siamo in piena. Su con la vita, ragazzi, su con la vita. Non mettetevi a piangere, per favore. Dai, C'è di peggio, ci avevano detto che sarebbero stati Uruguay se avessimo perso sta cavolo di partita, purtroppo l'abbiamo persa. Ci avevano avvisato, ragazzi, vincerà chi avrà più fame, e l'hanno dimostrato, insomma. Un bel morso. Attenzione a quell'attaccante là, perché è uno che aggredisce l'area di rigore, aggredisce lo spazio, e non solo. È un ragazzo, come si dice, mordace, si può dire? Mordace. Tende a mordere, sì. Sono stati volatili per diabetici. Abbastanza, sì. Il giorno dopo l'Italia eliminata dai mondiali 2014, la seconda eliminazione consecutiva ai gruppi, non capitava dagli anni 60, dai mondiali del 62 e del 66, quindi siamo tornati indietro di parecchio, e questo è il risultato. Un Emilio Ripari depresso, che oggi è anche più in basso, non so perché, qua sulla sedia della prestazione, non so perché. Doveva esserci il buon Pavarotti su questa sedia, l'ha abbassato di mezzo metro. Esatto. È un Guido Roberti che non aveva una voce così dal post partita di Triestina Cremonese 1-0, rete di Allegretti al 91esimo minuto su calcio di punizione. Però abbiamo l'uscita di questa voce perché hai esultato al gol di Godin, ammettilo. Assolutamente sì, assolutamente. C'era quella che esultava per il gol del Costa Rica, la girl dell'Alcarà Nervatini. Questo basta, adesso risulta per il gol di Godin. Esulti per il gol di Godin. Hai godinuto? Secondo te si può distribuire le colpe in qualche modo per questa eliminazione dell'Italia? A chi, dove, perché? Avevamo da imparare a giocare a ballon, perché se non si corre e non si gioca a ballon non si va da nessuna parte. Possiamo dirlo spiccio, perché ragazzi, adesso parlare delle cose da bar, momento da bar, proprio nudo e crudo, spiccio. Se con Costa Rica e Uruguay in 190 minuti tra recupero eccetera eccetera fai 2 tiri e mezzo in porta, di cui 2 in pratica su punizione, oddio, forse qualcosina di sbagliato c'era già alla radice. Io penso, un Pepito Rossi, la butto così, proprio vedendo alcuni dei nostri in che condizioni erano, piuttosto che infoltire di centrocampisti che hanno fatto quello che hanno fatto. Un paio di attaccanti in più, visto che Immobile fuori, Balotelli fuori, e abbiamo dovuto mettere il buon fantasista pifferaio Tappetto Cassano, che ha tutta la mia stima, insomma, ma da solo. C'avevi anche gli alti fuori, no? Gilardino, Toni, più non convocati, potenzialmente, insomma, centimetri che potevano essere utili, sinceramente. Anche il buon Francesco Totti, si parlava di idoli dello spogliatoio, gente che faceva gruppo, insomma, personaggi di una certa caratura, di un certo spessore anche mentale, di una certa personalità in campo. Ci siamo voluti affidare a una mista vecchi giovani che non ha portato da nessuna parte. Poi si è rimesso in mezzo anche Moreno 2.0, pastore evangelico dal cartellino facile, sembrava, non so, uno sceriffo da saloon, e purtroppo ne abbiamo fatto le spese noi. Accidenti. Domanda bruciapelo: chi vorresti allenatore della nazionale in un momento così delicato di rifondazione? Perché è veramente da rifondazione. Io ti porto la mia considerazione, secondo me l'unico che si potrebbe mettere in questo momento in parole è Ancelotti, sinceramente. Ancelotti non mi dispiacerebbe, più che altro per il discorso proprio di criterio di gruppo, di unità, e anche nel modo in cui fa giocare a pallone le sue squadre. Sento vociferare Allegri, la cosa mi fa un po' accaponare la pelle, non tanto per il buon Allegri, per carità, però mi sembra un po' mandato così allo sbaraglio. Se proprio vedrei meglio uno Spalletti, che c'ha un po' più di esperienza, se proprio vogliamo, e poi come preparazione fisica è anche buono. A livello motivazionale, puramente motivazionale, vedrei benissimo Conte, ma la Juve non lo mollerà mai più. Poi se Conte mette Balotelli in certe condizioni in allenamento, voglio vedere cosa succede. Se ha tirato le seggiole a Buffon, come si vocifera che sia successo dopo la partita, figuriamoci con Conte cosa viene fuori. Non oso pensare. Piccolissima postilla, doverosa però, in un momento in cui abbiamo scherzato un po', cercando chiaramente di sollevare un po' il morale a noi e a tutti i radioascoltatori e a tutti gli italiani depressi da sta partitaccia schifosissima. Un pensiero serio questo, però per forza va rivolto al povero Ciro Esposito, insomma.
tifoso napoletano che il 1° maggio subì quell'agguato da tifosi della Roma, insomma, con indagini ancora credo in corso, non completamente trovate le responsabilità, attribuite le varie responsabilità. Ebbene, dopo una agonia parecchio lunga non ce l'ha fatta e purtroppo è mancato, per cui sarà forse un segno del destino che la pioggia, il clima bruttissimo di oggi, l'eliminazione dell'Italia, tutte le robe succedono, secondo me, anche se non hanno grande attinenza, hanno comunque un collegamento, una specie di sesto senso che le collega una all'altra, non so, voglio saperla così. Può essere indubbiamente una sorta di anno zero che culmina con questo episodio. Chiaramente per chi è l'artefice, l'accusa a questo punto si è trasformata in omicidio volontario, per cui le cose si fanno serie. C'è un'inchiesta, c'è anche una notizia ANSA proprio di qualche ora fa che sembra che prima di morire abbia detto ma ha sparato lui, riferito a De Santis, abbia detto ai parenti, quindi i parenti ovviamente andranno alla procura a riferire di queste parole, potrebbero essere severe parole indubbiamente decisive anche per questi. Hai fatto bene però a ricordare, siamo stufi dei morti nel calcio, siamo veramente stufi. Poi la soluzione, sai com'è, anche tu benissimo, sempre situazioni un po', ragionamenti un po' da bar. L'Italia è il classico paese dove deve scapparci il morto per avere la sollecitazione, la mobilitazione popolare, poi però stringi le cose non è che cambino granché. Esatto. Se sei d'accordo però passeremo a qualcosa di un pochettino più leggero, dai, perché insomma vogliamo abbiamo spazzato via la malinconia, le sconfitte, le diatribe e purtroppo anche gli accadimenti abbastanza tragici. Senza l'abbastanza possiamo passare al riepilogo di ieri sera per quanto riguarda la Crese Cup, 13ª edizione a Borgo San Sergio. Crese Cup che nonostante la batosta subita dagli azzurri non è che si è fermata perché l'Italia ha perso, insomma, cioè, a un certo punto chi se ne frega. The show must go on, come si suol dire, no? E allora avevamo un po' di partite in programma. Vi dico subito, ci mancano i finali del volley pro e del volley free, ma tra la puntata di domani, massimo quella di dopodomani, ho in un certo senso precettato la nostra responsabile Crese Volley, Serena Burato, che dovrebbe venire di persona a fare un riepiloghino, a dirci come stanno andando un po' le cose. Come meteo di Potenza e Campobasso, non prevenuto 2 volte su 3 alla fine, no? Non prevenuto, esatto. Potenza e Campobasso non si sa perché. Isernia, quelle cose lì, esatto. Quelle città che dici ma esistono davvero. Insomma, con tutto il rispetto per gli come si chiamano? Miani. Iserniati. Ci smontano la radio in diretta. Mentre ci stanno smontando la regia. Fantastico. Cerchiamo di ottimizzare, allora, prima che ci tolgano anche le seggiole da sotto il sedere, si può dire sedere, il popoci, dai, sotto il popoci, e iniziamo con la Crese League, che aveva 3 partite, tutte e 3 sul campo 1 alle ore 20. L'Atletico Lasco ha fatto 3 gol, il Centro Revisioni ne ha fatti il triplo, per cui la matematica è abbastanza facile, ne ha fatti 9. Tripletta di Boccuccia, reti di Greco, Giannone, Buscetto, ma soprattutto, udite, gettone così di beneficenza, perché insomma il numero dei giocatori era quello che era, ha giocato anche Mattia Milazzi, l'organizzatore, e udite, ha fatto gli stessi gol di Boccuccia, tripletta per il Centro Revisioni. Hai capito, Mattia, grande Mattia. Qui si dice che comunque aveva a suo tempo del talento, aveva dei numeri, l'ha messo in pratica, l'ha mostrato. Sinceramente io ero un pochino scettico, però poi abbiamo raccolto dopo questa fantasmagorica tripletta un parere autorevolissimo che ci spiega perché non sia una sorpresa questa tripletta di Mattia. Sentiamo. Perché è giovane, è bello e anche abbronzato. Caratteristiche ineccepibili. Stanno giovane, bello, abbronzato. La condizione necessaria e sufficiente. Esatto. Diciamo, ti vedrei bene meglio a fare Achille Occhetto, diciamo, sì, questa voce. Oggi Achille Occhetto, e anche però cantare Mi manchi di Fausto Reali oggi la farei benissimo. Ci hai pensato? Dopo chiudiamo con Mi manchi, Fausto Reali, feat. Guido Roberto. Sì? Fiat. Ma se hai fatto un giorno così tentando di ottimizzare la voce per recuperarne almeno un barlume e scialacqui così tutto questo recupero facendo Fausto Leali? Sì, oppure l'obiettivo è recuperarla per il 4 settembre, Triestina Campanelle, terza categoria. No, seconda, chiedo scusa, ai Campanelle. Ecco sì, dai, adesso ascolteremo anche lì. Andiamo di Crese League, dai. Ne avremo da parlare per settimane, ma vabbè, lo scopriremo solo vivendo, diceva Battisti. Dobbiamo completare il tabellino perché anche l'Atletico Lasco ha fatto 3 gol, giustamente, doppietta di Marin e rete di Maselli, che non credo sia parente dell'allenatore del Genoa degli anni 80, cremonese e altre cose della Crimuccia. Festazza contro AS Parago, 8-4 per Festazza, con quaterna di Matteo Palermo, scatenatissimo in zona gol, doppietta per Marco Del Moro e un gol per il fratello Luca Del Moro, e Giovanni Imbalzano realizza l'8º gol per Festazza. Dall'altra parte doppiette per Poletti e Giuseppe Peppe Micchi.
piccoli, però insomma hanno fatto la metà dei gol di Festazza e quindi 0 punti in cascina per l'Asparago, che chiude con 3 sconfitte in altrettante partite. Andiamo a questo punto al Crese Over 35, che proponeva una partita alle ore 20:30. Il Borussia Trieste, che un paio di giorni fa aveva fatto 11-1 e aveva strabattuto un'altra squadra, qui fa 3-3 contro il Case Ares Bineacque, insomma quella che dicevamo è il nome che da solo è una favola di 10 pagine. Doppietta di Cristiano Visintin, reti di Steffè, questo è Borussia Trieste, mentre per l'Ares Bineacque Case segnano Davor Zokas e Plievalicic con una doppietta. Sono quei nomi tipo i film della Wertmüller, no? Travolti da un solito destino nell'azzurro mare, da quelle robe lunghissime. Tipo, sì, pomodori verdi fritti. Alla fermata del treno, quelle robe. Dopo la pubblicità sveleremo ai nostri radioascoltatori qual è il titolo più lungo del cinema italiano. Ma lo sai tu questo però, eh? Lo so io, lo so solo io e pochi altri. Forse lo sa Guido Cucut che qua ci sta smontando la radio, ma lo saprà, ve lo scopriremo solo il vento. E salutiamo Graziano Solo il vento. Il vento. A tra poco con Crese Time. Radioattività. Speciale Crese Cup 2014. 1-1, ricomincia tutto. Magari che ricominciassimo da 1-1. Che avessimo ricominciato, perché insomma con quel punteggio adesso staremo aspettando la Colombia probabilmente, sempre parlando ovviamente dei mondiali della nostra Italia a brandelli. Ci sono degli ottavi fantastici, mi sembra di aver già visto dal tabellone, roba che non voglio neanche guardare. Costa Rica-Grecia, guarda che neanche se ci gioco a FIFA 12 penso che riesco a PC Calcio 6, non so, adesso li tiro fuori tutti. Ci stava dall'altra parte del tabellone almeno un Alzano di Rescit Lumezzane, no? Cos'è? Il derby della Valtrompia, vedo che sei esatto. Vedo che sei organizzatissimo, bravissimo. Crese Time con Guido Roberti e Emilio Ripari. Sì, è Guido Roberti, lo so, direte chi è sto qua, questa voce assurda, è Guido Roberti. Ha appena vuotato nella bacinella. Che si è bevuto l'aria condizionata degli studi di radioattività, proprio ha ingurgitato l'aria fredda e questo è il risultato. Poi ha esultato al gol di Godin e questo viene fuori il risultato. E ha tolto ulteriore verve e tono. Abbiamo visto io per 35, andiamo ai veterani a questo punto. Andiamo ai veterani, c'è stata una partita che era Stigliani contro Pro Lorenzo, ebbene Stigliani ha vinto 5-1, il solito Stefano Lotti, allenatore juniores Triestina e bomberone quando si tratta di mettere le scarpette ai piedi, ne ha segnati 2 questa volta, insomma comunque ha fatto la sua bellissima figura, poi Cotterle, Pernorio e Burger. King. Detto da subito servita sul piatto d'argento. Chiaramente va bene. Alessandro Mule o Mulè ha segnato per la Pro Lorenzo, questo lo scopriremo più avanti, insomma magari glielo chiederò stasera. Non è che dobbiamo scoprire, ormai abbiamo capito se è su internet è Mule, se no è Mulè. Effettivamente potrebbe essere. Abbiamo capito che sta roba degli accessi funziona così, una nuova regola dettata da Crazy Time, o un radioattività e un club radio live. .it, radioattività.com, clubradiolive.it, doppio streaming, questo lo ricordiamo. Ma sei un automa, sei. No, l'automa non è una bella cosa. Un automa, allora. Un automatico. Era piuttosto, lo preferisco, automa, insomma, vabbè. Bene, Crazy Girl a questo punto. La tua squadra, una delle tue squadre preferite, anche se di Crazy Girl, insomma, non è che ci sputiamo sopra, anzi, vanno bene un po' tutte. Orsette del Cuore 6 contro Desperados Football Chicks 4. Per quello ho vinto le Orsette, sei contento? Bene, questo secondo me torna la voce entro un minuto. Adesso verificheremo. Prima diciamo le marcatrici, giustamente. Orsette del Cuore a bersaglio 2 volte con Raffaella Marchi, 2 volte anche con Chiara Paroni, e poi hanno segnato Monica De Grassi e Desiree Urbani. Questi 6 gol delle giallo-blu con la maglia tipo quelle del Parma. Cinzia Ragone doppietta e poi Fiorella Gravina e Aurora Castellano per le Desperados Football Chicks, che però Desperados lo stanno diventando sempre di più se guardiamo i risultati. Comunque potranno già rifarsi già stasera, perché insomma si replica Crazy Girl, potranno subito rifarsi, anche se incontreranno, poi lo vedremo, anche Aran Hervatini, che è la squadra probabilmente più forte, dicevamo nella puntata di ieri. Vi dovevamo rispetto a ieri i marcatori di una partita Crazy Over 35, che era Trattoria all'America 2, 040 Social Food 7, questo è il finale. Vidonis e Giberna avevano segnato per la Trattoria all'America. Ci eravamo promessi di dirvi chiaramente i marcatori dello 040 Social Food, ce li abbiamo qua.
Massimo Drago con una tripletta, poi Alfieri doppietta, Macor e Giulivo. Questi sono i marcatori della squadra che io chiamo All Blacks perché hanno la maglia praticamente tutta nera. I risultati chiaramente comunicati via interurbana, perché una squadra che chiama 040 non possono che uscire da Trieste, andare per esempio a Bologna, chiamarti, vabbè, cazzate, scusate, la voce ormai è andata anche in testa il batterio. Ma hai capito, cioè deve essere qualcosa, mentre è venuto dalla parte opposta del vetro che ci guarda di straforo, cioè il buon Paolone Agostinelli. Si riempie la radio, qua di personaggi. Si riempie la radio. Ci ha provato prima Cucut a smontarci lo studio, qua il buon Guido Cucut, ma... C'è gente che smonta lo studio, c'è gente che arriva e fa quello che deve fare, insomma è un po' un porto di mare. Operativa. È un porto di radio. Campo Marzio 6 evviva. A questo punto andrei, se sei d'accordo, insomma, col programma di stasera. Potresti? Sì, nell'interesse della Crazy Time sono d'accordissimo. Andrei coi maschi, come la bandiera dell'omosessualità russa. Mi è piaciuta questa Andrei coi maschi. Io la calcio dalla tua. Quella è la porta Alicia Costinelli che la porta a fare un giretto assieme a Scotch. Scotch che è il cagnolino adorabile, lo ricordiamo. Conosciuto dai nostri ascoltatori. Che molto volentieri potrei farlo giro, che è simpaticissimo. Bene, andiamo a vedere il programma di questa sera. Crazy Cup, abbiamo 5 partite. Ricordiamo che nonostante il clima a dir poco infausto, se non mi permetti, di clima, le ho già detto che l'ho bevuto. La pioggia, cioè parliamo di pioggia, nonostante le precipitazioni a carattere temporalesco, si parla di un miglioramento per la serata, lo speriamo chiaramente. Partite Crazy Cup e Crazy League si giocheranno comunque sempre di più, così come le 3 partite nel programma Crazy Girl. Bisognerà verificare un attimo per il discorso Crazy Volley Free, che avrebbe una partita in calendario, chiaramente sintetico. La palla non deve cadere a terra, perché se cade a terra è punto per gli avversari, però se ci sono pozzangherone sul campo, insomma diventa un po' complicato. In ogni caso, stand enogastronomico, maxi schermo per seguire le partite dalle 10, quello ci sarà comunque, per cui tutto funziona a pieno regime, anzi prevedo che se dovesse piovere anche più tardi, credo avranno super lavoro quelli della griglia, perché chiaramente la gente, se non sta in tribuna, dove va? Va al coperto a vedersi la partita e mangia e beve sostanzialmente, quindi buona fortuna. Ecco, bene, arguzia ed astuzia. Il programma di questa sera, dicevamo, Crazy Cup, ore 20, campo 1, In The City contro Olica Vanganel, campione in carica che sono alla ricerca del terzo successo consecutivo, ormai già praticamente qualificati ai quarti di finale. Alle ore 21, sempre campo 1, Bar 99 contro Hydro City che però 0-2 insomma è messa malino. Ore 21 sempre, ma sul campo 2, Real Mania Termosoc SRL, per cui occasione di riscatto per la squadra di Fantina e Sandi Besic oltre a Francini, da vedere se la squalifica Gigi Mantese sarà applicata con una giornata soltanto o con di più. Potrebbe essere una soltanto in ogni caso, per cui saltare solo questa. Avevamo detto ieri, grazie al nostro Special One, 5.000 euro di multa, 5 mesi di squalifica, cose incredibili. Speriamo insomma che si limitino a un solo gettone per il buon Gigi Mantese. Assolutamente no. Si incavola, ma non è Hannibal Lecter Suarez in ogni caso. Andiamo avanti col programmone Crazy Cup, che ha altre 2 partite alle ore 22. Sul campo 1 Decathlon contro Brada Impex, sul campo 2 Fisiosan contro Edil Muggia. Quest'ultima partita piuttosto interessante, sono tutte 2 squadre che hanno individualità e gruppo per poter andare avanti e molto nella competizione. Crazy League, una partita alle ore 20 sul campo 2, Trinacria contro Trieste Costruzioni. Trinacria 2 pareggi in 2 partite, Trieste Costruzioni invece 2 vittorie in 2 partite. Vedremo chi la spunterà, ci sarà un altro pareggio di nuovo, allora Trinacria inizia a essere abbonata al segno X, diciamo, X dipendente. Trieste Costruzioni è un bel banco di prova questa sera per i siciliani, vediamo come se la caveranno. A Pordenone siamo ormai quasi alle battute finali, siamo in zona semifinali. Segnalo già da adesso insomma che venerdì ci saranno le finali. Il sottoscritto insieme al buon Mattia Milazzi e Matteo Nedoc per le fotografie e al buon Stefano De Gioia, che già ringrazio, farà l'operatore della partita, per cui andremo a fare riprese chiaramente all'area 27 San Quirino Pordenone, telecronaca, album fotografico e tutto quanto. Ecco, da questo punto di vista, quindi settore comunicazione media, diciamo che sta per entrare nel vivo anche quella che è la tua attività operativa assieme ai colleghi, Pordenone, ma poi si parte anche a Trieste. Assolutamente sì. Il venerdì ci sarà questo epilogo pordenonese, da sabato invece fase ad eliminazione diretta a Borgo San Sergio, e da quel momento in poi scatterà
salteranno le telecronache, per cui i giocatori non avranno più pace nel momento in cui giocheranno sul sintetico, sul campo 1. Saranno tartassati, soprattutto quelli con l'accento, che già si stanno antipatici. Assolutamente, sì, e chiaramente le groupies, le tifose che mi dicono: non si dice così, si dice così. Scusate, insomma, lo dico già da subito, potrà capitare qualche strafalcino. Tra centinaia di nomi come Offre, la Crese, Cap, dei partecipanti di ogni tipo e di ogni dove, è normale anche ogni tanto andare a sbagliare qualcosa. Poi si rischia di fare 6 ore di telecronaca in una sera, insomma, se uno sbaglia anche 2 cognomi, cioè, voglio dire, ci sono problemi un po' più gravi. Viene morso da Mattia Milazzi, che morde come... Non so come sia, guarda, per il discorso mediatico preferirei forse essere morso da Suarez. Sinceramente ho visto i segni di Chiellini, cioè, ma che denti ha? Erano 3 segni ma diversi, cioè almeno un mollare un canino ti fa, erano 3 segni diversi. Sembravano delle puntine, un punteruolo. Sì, tutte diverse però, questa è la roba fantastica, quindi quella c'è una dentatura estremamente particolare. Vabbè. È che hai capito, lui l'ha fatto la furba e non si è fatto cagnare, quella è la cosa che alla fine fa la differenza. Ci mancano ancora per questa sera 3 partite Crazy Girl, tutte sul campo 3. Partirà alle ore 20 Pane Vino San Daniele contro Butterfly Team, incontro molto interessante. Alle ore 21 le Orsette del Cuore, la tua squadra del cuore a questo punto, contro le Laide, che però è un'altra squadra tua che ti piace molto, per cui è un derby, vedremo chi la spunterà. E poi Ankaran Hervatini alle ore 22 contro Desperados Football Chicks, era l'incontro a cui facevamo riferimento velocemente in precedenza. Ci sarebbe anche Crese Volley Free alle ore 20:30 NPC2 contro Squadra Simpatia, però vedremo se anche il campo si rivelerà abbastanza simpatico per poter disputare una partita, insomma. Adesso però quello sarà valutato una volta che raggiungeremo Borgo San Sergio. Ricordavamo venerdì Pordenone telecronache, da sabato telecronache anche a Trieste con riprese e tutto quanto, per cui Crese Cup 13ª edizione sta entrando laddove la ciccia è veramente ciccia. Con questa bellissima massima andiamo a chiudere la puntata di Crese Time di oggi, ripristinato l'orario consueto delle 18:30, e non vi saranno altri spostamenti di palinsesto, perché ieri avevamo concesso all'Italia di giocare alle 17:30, non si meritavano il nostro spostamento. Assolutamente. Che andassimo in onda in contemporanea, era meglio per tutti ascoltare Crazy Time che guardare la nazionale italiana di calcio. Ci salutiamo con un'anteprima esclusiva su quello che potrebbe essere il successore di Prandelli sulla panchina degli azzurri. Assolutamente. Potremmo aver raccolto. Con questa voce mi vergognerei a chiudere una puntata, per cui affidiamoci piuttosto a qualche commento autorevole, rimandando però ai nostri ascoltatori l'appuntamento di domani ore 18:30 con Guido Roberti, forse, ed Emilio ma sì, dai, ed Emilio Ripari, oltre a questo grande special lo vedremo se l'Italia riuscirà a migliorare almeno sotto la sua guida. Ciao a tutti. È allenata da un certo Jeff Turner, il primo grande alcolizzato della storia del calcio.